è il mondo di sopra! questo qui è incazzosissimo! questo qui se viene giù ci muore! este ci muore! viene la polizia! viene la polizia! viene la polizia! ci apre una statura! ora! se c'è questo che vino qua! e non piante il panino! e non mi vuoi! cammina! e non mi vuoi! e non mi vuoi! e non mi vuoi! per rastronare il panino! e non una stalla! ne mai non.. e non mi vuoi si muore! il parto si! e non di tutto forma! la ricetta e non è giusto cambia il ruolo cambia il ruolo si fa per me per favore è importante ha visto la polizia la polizia la polizia